Pensate che ho una moglie che dice che non ho pazienza, non ho pazienza. Parlavo prima con mio figlio che è venuto a vedere la serata e io facevo la lista di tutte le persone da cancellare e lui mi ha detto papà se non vai all'estero, e te che resuma, se vuoi fare all'estero a parlare in milanespo di no, di tu questa chi per forza. Io l'adoro questa città ma non bisogna esagerare. Io l'adoro, tre o quattro anni, in un momento in pareggiare l'altare. Per terra sotto i piedi del tavolino ha messo un tape vestito a fiorà. Sul tavolo un lince, l'acqua sentì un po' di fiori in un vasetto di ram e tutto intorno a scuascio e stradone perché è passata la processione. La processione la viene dalla gesetta e la serpentadente in mezzo ai cari. La se incanella giù per la stradetta, la riva in riva all'acqua, la volta là per poi girare davanti all'altare che ho preparato i dodonti con i giovanini. De nans che è un cerigvec, un prategone che ha fatto tutta la strada a marce in drè. E rima con timan come un timon per far stare in riga quattro busare che portano un stendare monumentale che il pesa mingamento è messo in tal. Per vento l'infilera dell'asile con i tusanetti, i mastri scusarini, immangano tutti un fiore che portano un gili, che una rosa, un massetto di parponzini, che piangono, che ridono, che segnano con i maniti, coerano le finestre e i sandalini. La tusa più esgnusa del paese, la porta alla gran cruz con suo signor, la donda e la biscotta per il pesmalè, talmente compresa di questo nore che l'aveva in venti ma in sogno con il sguardo fisso e oggi come un pastaglio del croce fisso. De drevento le figlie di Maria con un nastro blu di sora del corpette e canta una dobusna litania, una cattilena uguale che si ripette, la si dislengono dell'acqua e la si smorza, le selle stifte il croce come una smorza. Dopo i doni anziani allora in fila, con il costor degli occhi che guardo in basso, immangano tutti la torcia o la candila tenute all'arga per mingare sbrodolante e vanno con tipe piame sul binario intanto che masteggiano e rosari. In fila con i fratelli da maschili compiano la vesta e russo il mantelino anche con i vecchi che vanno sora del fil guardandosi fin dell'alternel cupin cui ho messo in durmento senza espressione. Tre tusanetti che parem triangiuliti con del velbiang intorno alla testina peschiano i feu di rosa di cestina e gli spanteggiano davanti al balducchino che vengono avanti a onde con sotto acceso che il bar che mene in tutto come un bigatto. Il portano inotabili del paese hanno loro in bianche con i mantelini scarlati e certi quasi messi su per l'occasione che pare un po' di gesso di cartone di sotto al balducchino sulle per lui la faccia smorta o fin trasfigurata e surchiurà con gli occhi che vedono più dal mese infinto in l'ostia consagrata e il porta all'ustensore in del pivial secondo i regoli del ceriminal dei dreghetti nella truppa dei paesani che vanno compagni di pegur a montum nessun che fiada col capello in man strugando sui sassi i ciocchi di suo scarpone giù in e vecchi paesani e pescatori vanno tutti in massa accompagnare il Signore in tanta che insulla che vengono sulla breva che sgonfia in una vela il balducchino e il fum che fa l'incenso e si solleva e il quota il tabernacolo l'altarin e sfiora la terrazza del punizio e va direttamente in paradiso. Mentre tu parlavi, Alex, ti ha registrato la voce che noi trasformeremo in percussione che è ridere, faremo un funky con la tua voce Visto che tu parli in milanese, capi poco, pur essendo nato a Milano funky è un genere di musica Ma cosa vuol dire essere nato a Milano vuol dire essere intelligenti E poi capito poco perché non sei intelligente, non è colpa tua Credo che non è questione di intelligenza, funky dovresti saperlo tu Comunque senti la tua voce come noi l'abbiamo trasformata Mi devo mettere a piangere Tu devi metterti a ascoltare, devi ascoltare Vai, tu, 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 ba, di, pa, di, pa, di, pa, di, pa Grazie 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 Grazie